Sia lodato Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, Dio ha la sua logica diversa dalla nostra. Dio vuole salvare tutti gli uomini, mentre noi spesso scartiamo qualche categoria delle persone. Noi non abbiamo il cuore come quello di Dio. Noi spesso, anche quando un gruppo si perde, ce ne freghiamo e diciamo: ma ci sono quelli che si salvano, io mi salvo. Mentre Dio non è così. Il cuore di Dio è molto allargato. Il nostro è stretto. E questo cuore di Dio così allargato si vede nel Vangelo di oggi. Quest'uomo che ha 100 pecore è Dio, non è un uomo normale, perché l'uomo normale può dire: ma una pecora si perde, non fa niente, io ho 99 che mi rimangono. Potranno partorire a voi 150-200 l'anno prossimo. Se si perde non devo mancare il sonno, andare a farmi del male, a salire le montagne, andare nel deserto a cercare quella che si è perduta. È colpa sua se si è perduta. Come mai le 99 sono rimaste? Questa è la nostra logica. Non possiamo mancare il sonno la notte per andare a cercare la pecora. Non possiamo affrontare questi pericoli. Dice: ma io ho 99, va bene, mi va bene. Dio non è così, fratelli e sorelle. Io vedo il cuore di Dio nel cuore di una madre, anche di un padre. Io vedo come una madre si sacrifica per il suo figlio, una madre si sacrifica per recuperare il suo figlio. Anche quando tutto è disperato, non c'è speranza, la madre ha sempre la speranza, perché è il suo sangue che circola in questo figlio. Il male che tocca al figlio tocca alla madre. Spesso ho già notato che se vuoi veramente colpire una donna, colpisci il suo figlio. La colpirai benissimo. La donna è molto sensibile quando si colpisce il suo figlio. La stessa cosa con Dio, fratelli e sorelle. Dio ha questo amore, ci vuole salvare. Questa parabola che Gesù ci narra, ci rivela il cuore di Dio, il cuore misericordioso di Dio, il cuore di Dio che ci vuole tutti salvare. Dio non è minimamente contento quando anche c'è su 1 milione un'anima che si perde. Dio vuole recuperare quell'anima. Vedete che Dio fa di tutto, fratelli e sorelle, per recuperarci quando siamo persi. Fa di tutto. Che ne pensate? Voi pensate che tutte le apparizioni della Madonna nel mondo che richiamano la conversione alla preghiera, è Dio che sta dietro, non è la Madonna, è Dio che sta dietro. Tutte le buone prediche dei nostri sacerdoti santi che sentiamo, è Dio che sta dietro per la nostra conversione. Tutte le belle iniziative della nostra Chiesa che ci richiamano sempre alla conversione, nei movimenti, nei gruppi. Che ne pensate? È Dio che sta sempre dietro, che vuole la nostra conversione. Ecco il fatto di lasciare le 99 sui monti per andare a cercare quella che si era smarrita.
Dio fa di tutto per salvarci. Anche forse quel pellegrinaggio che hai fatto, che ha cambiato la tua vita. Chi ti ha chiamato in quel pellegrinaggio è Dio. Chi ti ha parlato in quel pellegrinaggio è Dio. Forse quell'insegnamento, quella catechesi che hai ascoltato sul tuo telefono e ti ha colpito, chi ti ha parlato è Dio. Dio usa diversi mezzi per toccarci. Quel sentimento che hai provato nel tuo cuore, che ti fa capire chiaramente che questo comportamento è peccaminoso, lo devi lasciare e subito sei andato a confessarti. Chi ti ha parlato? Tu hai pensato che sono le idee tue. No, non sei tu. È Dio che ti ha parlato, è Dio che ha ordinato il tuo angelo custode e il tuo angelo custode ti ha parlato e tu hai sentito nel tuo cuore questo bisogno di rompere con quel peccato determinato. È Dio che cerca sempre questa pecora smarrita. Dio che usa tutti i mezzi possibili. Dio ti può parlare anche attraverso un drogato che ti evangelizza. Dio ti può parlare anche attraverso un grande peccatore, ma che ti parla dei tuoi peccati. Dio può usare quella persona per convertirti, per evangelizzarti. E tu dirai no, un peccatore che viene a chiedere a me a convertirmi. In quel momento farai il fariseo, nascondendo i tuoi peccati dietro, facendo vedere i peccati di chi ti sta parlando. Ma chi è lui? È lui che mi deve parlare? No! Che cosa non ha fatto in questa città? Lo conosciamo. Conosciamo la sua famiglia. Mentre Dio, che usa tutti i mezzi possibili per la tua conversione. Ma c'è una grande gioia, fratelli e sorelle, quando il nostro cuore cede, quando decidiamo di convertirci. C'è una grande gioia in cielo, si festeggia in paradiso quando uno di noi lascia la via cattiva e imbocca la via della salvezza. Non vi potete immaginare la gioia che c'è nel cielo. Non vi potete neanche immaginare la gioia che c'è nel cielo quando ci confessiamo, quando abbandoniamo il peccato. Gli angeli giubilano in cielo, si canta, si balla in cielo di gioia perché hai abbandonato il peccato. Il mio richiamo, fratelli e sorelle, lasciamoci trovare da Dio. Lasciamoci trovare da Dio. Ascoltiamo la voce di Dio che si manifesta in diversi modi. Dio usa di tutto per convincerci a convertirci e vedrete il giorno che comparirai davanti al tribunale di Dio per essere giudicato, il Signore ti farà vedere punto per punto tutte le occasioni che Lui ti ha offerto per la tua conversione. Il Signore ti farà vedere tutte le tue ribellioni, tutte le volte che hai rifiutato la conversione, tutte le volte che Lui è venuto a cercarti nel burrone dove tu eri caduto e tu hai detto no, non voglio salire, lasciami qui, non voglio, allora ritornate, mi piace rimanere dove mi trovo. Il Signore ti farà vedere tutte quelle volte che ha sollecitato la tua volontà.
perché qui, per essere ritrovato, dobbiamo anche dare il nostro consenso. Noi, nella parabola, sono gli animali. L'animale sta lì, lo puoi andare a catturare, anche se fugge, puoi correre, puoi fare di tutto, mettere una trappola per prendere questa pecora contro la sua volontà. Però noi siamo uomini, questa è una parabola, noi siamo uomini. Dio rispetta la nostra libertà. Dio si piega, Dio obbedisce a noi di fronte alla nostra volontà, alla nostra libertà. Quando diciamo no, Dio non può fare niente, ci lascia liberi, non ci obbliga. Se diciamo sì, Dio è contento, ci accoglie. Se diciamo no, Dio si rattrista, piange, soffre. Anche se ci sono 99 giusti che sono rimasti in città. Lasciatevi trovare da Dio. Ascoltate Dio. Ammorbidite il vostro cuore per ascoltare il richiamo alla conversione. Preparate veramente la via al Signore. Come sto vedendo nella nostra Chiesa, c'è chi si offre, prepara alla Madonna una bella festa, va a comprare i fiori per la Madonna, si mette tutta la giornata a fare le composizioni per piacere alla Madonna. Me l'hanno detto, c'è qualcuno ancora che si offre, no, io vorrei abbellire l'altare a Natale. Questa preparazione, questo volere rendere piacere a Gesù bambino che deve nascere nell'esterno, lo facciamo anche nell'interno, convertendoci, decidendo di abbandonare il peccato. Come vogliamo dare anche regali materiali a Gesù, preparando questa corona di avvento, facendo tante cose nella nostra Chiesa materiale, le cose che facciamo volentieri, nessuno ci obbliga. Facciamo anche di più sul punto di vista spirituale. Lasciamoci toccare dal Signore. Non svalutiamo la nostra vita dicendo no, questo peccato che faccio è minimo, non è niente, almeno questo. Non rubo, almeno questo lo faccio. È proprio su questa piccola cosa che il Signore aspetta la tua conversione. Con i tuoi occhi stai pensando che è una piccola cosa, ma agli occhi di Dio è grave, è sempre tradimento dell'amore. Agli occhi di Dio è infedeltà. Chiediamo a Sant'Ambrogio che celebriamo oggi di intercedere per noi. Chiediamo alla Santissima Vergine Maria, l'Immacolata, la senza colpa, la senza macchia, immacolata, non è immacolata, non ha nessuna macchia, di farci partecipare alla sua grazia. Sia lodato Gesù Cristo.